campi elisi non vedo l'ora di poterti incontrare tu che questo vuoto dentro puoi colmare per poi passare con te il resto della mia vita e anche dopo che essa sarà finita perché quando la morte ci farà tornare divisi sappi che ti aspetterò impaziente nei campi elisi dove finalmente staremo eternamente in pace dove l'amore trionfa e l'ingiustizia tace Grazie